allora ci siamo avete appicciato la televisione guagliugurrim sta cominciando telecafone guagliugurrim appicciata televisione manchigana non sia mai la partita o scartinaia guagliugurrim come se le lingue e chiocche che sta pure Antonio all'ocche e tu invece sottoscritto o fai fare zitto zitto guagliugurrim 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 COCORRITO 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 ORAFO I SON FRANCESE TU SI E PURCHIARA ORAFO NAMO VUGUAT NAMO VUGUAT NAMO VUGUAT CI PUO CONCEDERE UN'INTERVISTA? SI PERCHE NO LE E' IL SIGNOR? GIANNI GIANNI SENDA SIGNOR GIANNI DOVREBE GUARDARE A FAVORE DI CAMERA SIGNOR GIANNI MA LE E' MOLTO RIGIDO MA CASA FESSE RENCHE I POVERI FIERRE SIGNOR GIANNI E' UNA DOMANDA VELOCISSIMA OPINIONE SONDAGI GIANNI LE PIACCIONO PIÙ LE CARAMELE O PIÙ LE BALLERINE? LE BALLERINE PERÒ LE CARAMELE SONO QUESTE QUA GUARDATELE LE EMANUELA? EMANUELA E LE E MARZIA? MARZIA PURE LE CARAMELE A Giovanni le piace tutte le cose Caramello, ballerino, non le fa schifo niente Giusto? Avete ragione Giovanni, dimmi una cosa anzi dimmi una cosa ti do del tu con tutto che sei più grande di me Giovanni dimmi ma come ti trovi col Viagra? Non troppo bene Quindi non ce la fai manco col Viagra? Un applauso al nostro amico Giovanni il più sincero Ciao Giovanni Grazie signor Cafone Ciao Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Poi è inutile che c'è anche è inutile che se la vieni se è asciutto incinta non fa niente poi i creatori sono la benedizione del Signore i creatori hanno sempre una porta una presto Vieni questo che fa Alduccio Vieni, vieni Buongiorno Oscar Buongiorno a te Ciao e tu ma credo perché ero poco strano, poco triste, che è successo? sono passato un brutto periodo, proprio 5 minuti fa mia moglie lo passò pure in belta aiuta a finire sotto il camion e i bombieri, ringraziando la maronna non si è fatto niente e sei fortunato, la moglie ti aiuta sotto il camion, gli bombieri e non si è fatto niente adesso è una madalena, aiuta a finire sotto uno bombieri e guarda che è successo vieni, vieni, mi raccomando, è arrivato un personaggio molto importante nel paese no, ancora più importante, tu lo devi portare in giro e lo devi portare alle persone bisognose è arrivato il santo fate la carità un povero santo vieni santo, vieni, ti porto fuori un barri di sfrentumare tutta la gente che si debba aiutare, capite? chi non bebe, chi non sente, chi non mangia, chi non è lucca quello che si è prima fate la carità un povero santo ora si vedi? la luce la luce la sole grazie non parla? non parla non parla io non ne so, c'è tutto quanto non parla non parla ora parla mamma mamma grazie vieni santo vieni santo, vieni come c'è pure chi è stato qua mi ruola la mano pure chi è stato giovane alzati e cammina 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 capisci per vivere i santo per vivere da tenere i genii o genii o genii e o genii sa che non genni a carina a vogliono a sorbette ah allo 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 Chi mi vuole come qua? Mi ha chiamato strofinando Sono arrivata per magia e non sono fantasia Vengo molto da lontano, da un paese ottomano So farendiale i papà e i farfini i mustafa Allora, allora Tu sapi ad Aladino che risolve il problemino Ma aspettavo uno maggiore ed invece no guagliore Ed è pure un po' piccino che se ne piglia la dica Aladino, Aladino, Aladino Io risolvo ogni problema con un semplice teorema Caccio la malinconia, vivo sempre in allegria Che ti serve, che ti manca Tu serve sul conto e in banca O desideri un gioiello che io ti porto pure quello Allora, allora Tu sapi ad Aladino che risolve il problemino Ma aspettavo uno maggiore ed invece no guagliore Ed è pure un po' piccino che se ne piglia la dica Aladino, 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 Aladino Domande di Olofaccio e ti levo dall'infaccio Tengo pura camomilla Ora dimmi che casilla Sto arrivata dall'oriente, tutta lampada lucente Sono la figlia di Aladino che trasforma il tuo destino Allora, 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 allora Tu sapi ad Aladino E risolver il problemino Ma stupendo uno maggiore ed invece no guagliore Ed è pure un po' piccino E se ne piglia la dica Aladino, Aladino, Aladino e tu la fai Sono la figlia di Aladino, sono la figlia di mamma E se ne piglia la dica Aladino, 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 Aladino Tutte e due, due femminelle Mi siete dichiarati o siete arrabbiati? Non dà questa troppa stessa di spaventa e di ciucci Non sono abituato a fare a te, capito ciucci? Vabbè, però sono abituato a fare a te Io non ci chiedo, sono il padrone, ma c'è ricciuto E se appare, mi dà capi, Cirilli Cirilli, come stai? Come stai? Di chiaro, però tu, in cielo, sono la ciucci a Fumonella Sì, sono i suoi figli, sono i suoi figli Insomma, sto comando la pazza, sto comando il po' Sì, sì, si mangia E perché? Che gli hai? E perché finalmente mi hanno dato mingare che fa l'angelo custode Quello che io volessi fare La guardaporta, la guardaporta La guardaporta La guardaporta L'angelo custode che sta un po' a schmalo, madonna Ma questo è proprio scemo, capisci? Vabbè, un po' la gemacenza Dichiarati Tu sei diventato Fumonella, capisci? Capisci? Sì E poi, in realtà, come dice Per esempio, è un po' la legge Mi ha detto un po' che ha solo Fumonella In Napoli Se hanno stato una luminosa fonte, forse tutti i vorni più erotuti E adesso non ci vengono Insomma, mi hanno messo vicini al cristiano Ecco Lui, tu sei l'angelo custode Ok Bello e buono stupiezza E' un Maggiorno purista Si può confesso E' molto molto E' molto bravo, un buono cristiano E' un buono cristiano Potremmo fare l'angelo custode aiuta il tuo prevedo, ha detto padre io devo confessare una cosa, ha detto lei che fa un prevedo, ha detto padre io tengo un peccato, e che peccato? è la voce di Dio ha detto padre io durante la guerra ho nascosto un ebreo ma questo non è un peccato si padre, però ha già detto il peccato qual è? che mi sono fatto le sorte questo macchia la tua abbellazione ma sembra una bella azione, hai salvato la vita ma quanto ti sei fatto dare? mi sono fatto dare 100 al giorno 100.000 euro a giorno ha cominciato di tempo per la guerra ah il tuo prevedo è bello insomma un po' che hai esagerato quando ne vanno nascosti quando ne vanno nascosti è senza dichiarare però chi l'ha salvato la vita? comunque non c'è niente da vergognare tu comunque l'hai salvato la vita alzati e vattene io ti assolvo quando stai vieno chi l'ha pozzato una rete padre? ma che dici? ce l'ha già riuscita che è finita la guerra hai capito? ho ancora nascosto ho ancora nascosto allora non c'è nascosto io non posso stare vicino a questo io voglio fare l'angelo a custodio ma è l'angelo a custodio ma è l'angelo a custodio per bene per esempio no? tu chi si ne ha pazziato? tu non ti abbassiato questo io lo so per questo noi siamo gente per bene io sono una persona per bene perché? caro l'uomo ci sa sono chiesto serie capito? sento? chi ti chiama uomo ti sfotto come ti ha già fatto capire che ti sfotto? ti prendi in giro fattelo dicere al gioconto chi ti chiama uomo ti prendi in giro io lo so per quanto c'è la calzone pietra io lo so per quanto c'è la calzone pietra io sono gioconto l'angelo piondo tutto il mondo il mondo è rotondo il mondo è rotondo come una palla io vengo qua invece rompere le palle no perché sta dentro la stalla vai vai bastiano vai che metti la basa tu del favore io vengo la virtù però sei sempre tu fru fru nel tuo palagio a stir non puoi che sospirar con ogni allegri ver chiudete per l'ogge in una gabbia d'or risuogna sempre il sole e c'è la gabbia di serrar provatevi a scordar l'oggello non c'è più che non c'è più ma zitto saluto pure ma che hai questa conferenza che arriviamo qui noi siamo rinti del casaracente e guadremmo compagnia di picchierelle e creatura che fossi innamorato l'angelo e fammonella ma tu non è pazziato ah che è paura ma con me è innamorato ma ma io sono una persona di sano principio io sono con un buon uomo no che ho un buon uomo sono un soggetto che sono seri, hai capito? Sì, non è da voi. Sì, non ti chiamò, mi ti sfruttano. Eh, vabbè, sì sì. Sì, non ti chiamò, mi ti chiamò, mi ti chiamò. Sì, non ti chiamò, mi ti chiamò, mi ti chiamò. Sì, non ti chiamò, mi ti chiamò. Grazie per la visione! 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 Cosa dell'altro monte! Grazie per la visione! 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 Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!